Ora si gioco, vado, ok gioco, sponda, bravo, ora vado, spigi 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 spigi, ecco qua, esterna, esterna, gioca, ammortizza, ammortizza, 1, 2, ancora 3, veloce, allora gioco, sponda, rapido rapido rapido, tacco vai via, ancora, vieni vieni, vieni veloce, altro, orienta, gioco, sponda, ancora, vieni, vieni ancora, si gioca, sponda, tacco vai via, buona ancora, eccola, buona!